Buonasera da Lorenzo e benvenuti all'edizione speciale del TG/C8 delle 18:30. Questa sera abbiamo previsto una rassegna dei servizi andati in onda sulla nostra emittente nel corso dell'anno scolastico 2014-2015. Buonasera anche da Arianna, dagli studi di Via Torino 19. Ripercorreremo insieme i principali eventi che hanno reso interessante, divertente ed educativo l'anno scolastico che sta per volgere al termine. Anzi, diciamo che è finito. Vai! Bene, partiamo subito con il collegamento sul primo giorno di scuola. Sentiamo Stefano. Siamo qui nella palestra dell'Istituto Comprensivo Pescara 8 alla presenza del sindaco Marco Alessandrini. Come vedete, la palestra è strapiena di genitori emozionati per il primo giorno di scuola. A fare gli onori di casa c'è la preside e tutti i professori che poi accompagneranno i genitori nelle aule. Ecco vicino a me una nuova matricola pronta ad entrare in classe. Come ti chiami? Giovanni. E che impressione hai di questa nuova scuola? L'emozione è intensa, ma speriamo che me la cavo. Bene, e con questa frase di speranza ripasso la linea allo studio. Sicuramente Giovanni se la sarà cavata, ma passiamo adesso alla giornata europea delle lingue, un altro momento importante vissuto dai ragazzi. Sì, una giornata memorabile per sentirsi europei. I piccoli si sono divertiti ad apporre, sotto ogni bandiera europea, i vocaboli stranieri usati quotidianamente. I ragazzi della media hanno incontrato due volontari italiani dell'Associazione Intercultura per rendersi conto dello stretto legame esistente tra lingua e cultura. Anche la stampa locale ha dato risalto all'iniziativa, come vediamo dalle immagini. Andiamo avanti con una importante iniziativa per la inaugurazione del nuovo reparto di pediatria dell'ospedale civile di Pescara. Ci dice tutto l'inviata Ludovica. Sì, mi trovo nell'aula magna dell'ospedale civile di Pescara. Oggi viene inaugurato il nuovo reparto di pediatria alla presenza delle autorità civili e religiose, dei medici e dei volontari della Will Clown. L'IC8 è presente con la sua orchestra diretta dal professor Rocco Masci. I fondi sono stati raccolti dall'associazione Adricesta Onlus e il presidente, la dottoressa Carla Panzino, per l'occasione ha dichiarato di essere davvero soddisfatta e felice, pronta ad assumere l'impegno di arredare tutto il reparto. Ci ha sottolineato l'importante è ricordare che chi salva un bambino salva il mondo intero. Dall'ospedale di Pescara è tutto, vi restituisco la linea. Grazie Ludovica. Occupiamoci ora di un'altra iniziativa promossa dalla Commissione europea a cui il nostro istituto ha aderito nel mese di ottobre 2014. L'UE torna a scuola. L'inviato Massimo. Salve, mi trovo nell'aula magna nella sede di Via Torino. Qui con noi c'è Cristina Marcone, funzionario europeo. Da Bruxelles è venuta a trovarci per raccontare la sua storia agli studenti e appassionarli all'Europa. Ci sono le autorità e tanti ragazzi. Cristina ci ha raccontato la sua storia. È partita da Borgomarino, ha frequentato la media Latinozzi e dopo aver terminato gli studi si è ritrovata a Bruxelles, dove occupa importanti ruoli istituzionali. Un esempio da tenere ben presente nel contesto internazionale in cui viviamo. Sicuramente abbiamo capito che per noi ragazzi risulta indispensabile conoscere bene le lingue straniere. A voi la linea. Eh sì, è proprio vero. Ora passiamo all'iniziativa nazionale Libriamoci. 3 giornate, 29, 30 e 31 ottobre 2014, dedicate alla lettura ad alta voce che ha coinvolto tutti gli alunni dell'istituto. I bambini dell'infanzia sono andati in biblioteca per un laboratorio di lettura e il giorno di Halloween si sono scambiati dei libri con la formula libretto o scherzetto. Gli alunni della primaria hanno lavorato sul progetto Siamo tutti attori e per la scuola media è venuta addirittura una scrittrice che ha interpretato brani letterari accompagnata dal pianoforte. Abbiamo in collegamento un ospite, Riccardo, che ci parlerà del Festival Kids Letterature dell'Adriatico. Salve a tutti! Allora Riccardo, raccontaci l'esperienza. Le maestre ci hanno letto il libro di Mario Lodi, La mongolfiera, e noi bambini abbiamo fatto un plastico con al centro la mongolfiera e tutti noi bambini intorno e poi l'abbiamo portata al Museo delle Genti. Grazie Riccardo, immagini davvero bellissime. Ed ora news da Palazzo di Città, per noi l'inviato Matteo. Sono qui durante un consiglio comunale un po' movimentato, ma sentiamo cosa ne pensa la nostra collega studentessa Ilaria. Siamo venuti a portare un libro e un pieghevole al nostro sindaco
Pensieri in comune è il titolo del progetto. I nostri pensieri su amicizia, solidarietà, aiuto reciproco. E così abbiamo fatto il nostro consiglio comunale, il più piccolo della città. L'esperienza è stata portata in comune perché la scuola e l'ente hanno lo stesso obiettivo, la formazione del cittadino. Da Palazzo di Città è tutto, a voi studio. Grazie Matteo. Ed ora passiamo la parola a Francesco presso la sede centrale. Sono qui dall'Aula Magna dell'IC8. Questa volta a studiare sono i professori, mica solo noi dobbiamo studiare. Si tratta di un seminario di formazione e formazione sull'innovazione e i twinning, promosso dall'USR Abruzzo. I professori così si sono formati per poter operare nei progetti europei con la piattaforma e-twinning. La nostra scuola, infatti, partecipa a molti interessanti progetti europei. Grazie Francesco, un'iniziativa davvero interessante per una scuola orientata all'Europa. Ma ora, in collegamento con noi, Tommaso e Musier, che ci racconteranno cosa hanno fatto per la Festa Nazionale dell'Albero nel mese di novembre 2014. Salve! Per la Festa Nazionale dell'Albero siamo andati prima al Museo d'Arte Moderna Vittoria Colonna per un incontro con i rappresentanti del comune e poi abbiamo piantato degli alberi nei giardini di Piazza Primo Maggio. In pratica abbiamo realizzato con l'argilla piccoli manufatti da appoggiare su un grande albero fatto da tubi di cartone. Come gli alberi, anche i più piccoli hanno piantato le loro radici nell'acquola. Bellissima iniziativa. Ed ora notizie dal mondo del web. Per un uso corretto e consapevole di Internet, la scuola, in collaborazione con l'associazione Genitori Moige, ha organizzato più incontri per illustrare ai genitori come vigilare e far utilizzare al meglio Internet e social network ai propri figli. Sono stati affrontati temi molto interessanti e utili per poter essere navigatori consapevoli del mondo del web, dei telefonini e dei social. Un grazie a tutti dalla redazione della terza media e passiamo la linea alla redazione della prima. Buonasera dalla redazione di Prima Media da Daniele. E buonasera anche da Michelle. Continuiamo il TG con un argomento musicale, il tradizionale concerto di Natale trasmesso in Eurovisione dalla palestra della Tinozzi. Per noi c'è Federica. Mi trovo nella palestra della sede di Via Torino, dove si sta svolgendo un bellissimo concerto di Natale, emozionante come sempre, e questa volta con una nota originale offerta dagli Zampognari e con un regalo speciale donato alla Tricesta ai ragazzi dell'istituto. Vi lascio in queste splendide note. Grazie Federica. Ed ora notizie dall'interno. Il 18 gennaio 2015 e l'8 febbraio sono le giornate dedicate all'Open Day, come ci informa meglio Gaia in collegamento con noi. Eccomi, sì, per l'Open Day ci sono state 2 giornate che hanno visto impegnati tutti noi alunni dell'istituto. La scuola ha aperto le porte anche di domenica ai genitori degli alunni di nuova iscrizione e, alla fine del tour, sono state consegnate le brochure per una conoscenza più dettagliata dell'Istituto Comprensivo 8. Grazie Gaia. Passiamo ora ad un argomento da non dimenticare, la giornata della memoria. Per l'occasione molte classi della Tinozzi hanno assistito ad una rappresentazione musicale sul tema. Ed ora notizie del passato. I ragazzi della media incontrano Gabriele D'Annunzio in un modo davvero singolare. Lezioni di storia per tutti, ma illustrate dal colonnello dell'aeronautica Bartolomeo Di Pinto attraverso 2 documentari del regista Stefano Falco sui bombardamenti su Pescara e sulle imprese aviatorie del grande poeta. Gli incontri si sono svolti nell'aula magna dell'istituto e si sono conclusi con una mostra sul bombardamento del 1943. Cambiamo argomento. Passo la linea alla collega Vanessa che si trova nel Teatro Massimo in occasione della Giornata della Felicità per un concerto di beneficenza. Buonasera telespettatori, sono qui con Alessio e Sara, 2 dei protagonisti della serata, che ha visto la presenza dell'orchestra di Martin con la voce narrante di Induccio e i bambini della scuola dell'infanzia e della primaria di Dante Alighieri.
Cosa ci raccontate dell'esperienza appena vissuta? Si è trattata di un'occasione da non perdere, perché per la prima volta abbiamo interpretato un'opera così importante. E per giunta su un palcoscenico davanti a tanta gente che applaudiva. Dal Teatro Massimo è tutto, a voi la linea. Un grazie a Vanessa e ai suoi ospiti. Andiamo avanti ora e parliamo di salute. A scuola professori di salute e benessere. Sentiamo cosa ci dice Francesca. Buonasera, l'Associazione Amico Medico ha promosso 4 incontri coinvolgendo medici e professori dell'ASL di Pescara per spiegare i danni da tabagismo, i traumi acustici, disturbi alimentari e la prevenzione dei traumi sportivi e della strada. Con questa iniziativa la scuola vuole educare anche alla salute. Grazie Francesca, continuiamo a parlare di salute. 9 e 16 aprile 2015. Al via il corso sulle manovre salvavita per insegnanti e genitori. Il corso è stato finalizzato a sensibilizzare le figure che sono a contatto con i più piccoli, a mettere in pratica le manovre salvavita pediatriche e la rianimazione cardiopolmonare. L'iniziativa è stata promossa dalla scuola in collaborazione con le associazioni Kivanis e Adricesta Onlus. Il 17 marzo abbiamo anche ricordato la verdissima festa di San Patrizio, patrono dell'Irlanda, nell'ambito degli studi linguistici con approfondimenti sui costumi e le tradizioni dei paesi europei. Ed ora notizie dal mondo dello sport. In collegamento con noi Loris e Gaia, reduci dal torneo di rugby che si è svolto lo scorso 11 aprile all'Antistadio Flacco di Pescara. Anche quest'anno la palla ovale l'ha fatta da padrona, uno sport di squadra che unisce tutti nel rispetto delle regole di gioco. La squadra femminile si è ben difesa sul podio anche in questa occasione, uno sport che appassiona sempre e ci stimola ad andare avanti con energia e determinazione. Passo la parola allo studio. Sì, e la squadra femminile si è distinta anche nelle regionali che si sono svolte all'Aquila. Bene, ed ora vi salutiamo e passiamo la linea alla redazione della seconda media. Buonasera da Lorenzo. E buonasera da Benedetta. Anche quest'anno le classi terze hanno fatto un interessante viaggio di istruzione a Verona, Sirmione e Cremona, dove oltre a divertirsi hanno potuto approfondire tematiche relative all'arte, alla musica ed altre discipline. Di terra in terra è il titolo di un progetto didattico che ha visto protagonisti i bambini dell'infanzia. Si tratta di un laboratorio di manipolazione per educare i cittadini sin dalla tenera età al rispetto per l'ambiente. In collegamento per noi, direttamente dal CED di terra di Casalincontrada, Samuele. Salve, qui abbiamo vissuto una importante giornata con la natura e i suoi elementi. La terra, l'acqua, la sabbia e la paglia per costruire mattoncini di terra cruda che a contatto con l'acqua si sciolgono e ritornano terra. Con questi mattoncini a Casalincontrada ci fanno le case, le famose case di terra. Veramente interessante, ma cambiamo argomento e parliamo ora di Europa, direttamente dal palazzo dell'Ex Aurum di Pescara, alcune immagini della festa dell'Europa, bandiere, brochure, pubblicazioni, giochi didattici e materiali fruibili dal piccolo e grande pubblico per sottolineare un evento che ha avuto risonanza internazionale, il tutto allietato dalle note dell'orchestra Tinozzi. Ma ora ci colleghiamo con alcune capitali d'Europa, iniziamo con Londra, dove c'è Joe. A te la linea, Joe. Hi, I'm reporter Joe, and I'm speaking from London. The 9th of May 2015, it's Europe Day. Even here, our pupils have remembered the moment of the agreement of the European Union. The capital was full of colours and the performances to live the events in a fun and joyful way. Now it's your turn, reporter Sophie from Paris. Salut, voilà Sophie. Derrière moi, comme vous pouvez voir, il y a la tour Eiffel, sur laquelle vient de passer le cortège des étudiants qui fêtaient l'Europe. La Marseillaise et l'hymne à la joie encore résonnaient dans les rues pleines de garçons. Je donne la ligne à Lorenzo de Madrid. Hola, soy Lorenzo. También aquí en Madrid es una gran fiesta. Los chicos de todas las escuelas han organizado varios eventos de las calles de la ciudad para celebrar Europa. Nos sentimos todos europeos. La línea puede volver al estudio.
Bene, quello della cittadinanza europea è un tema di grande importanza per il nostro futuro. In questo contesto, un gruppo di alunni di seconda media ha partecipato ad un concorso nazionale per la Festa dell'Europa 2015, Diventare cittadini europei. Sentiamo cosa ci dice Lorenzo. Per partecipare a questo importante concorso abbiamo realizzato un poster collage di messaggi propositivi, volti a sviluppare il senso civico per il rispetto dell'ambiente. Il lavoro è stato segnalato ed ha meritato una targa di partecipazione che abbiamo ricevuto a Caserta. Lì, nella sala degli specchi della Reggia, c'è stato il momento di maggiore ufficialità, per la presenza delle autorità e per la condivisione dell'evento con le altre scolaresche provenienti da tutta Italia. È stato un premio all'impegno dei partecipanti. Grazie Lorenzo. Ricordiamo che sempre a proposito di Europa, 10 anni fa nasceva la piattaforma Twinning per mettere in contatto gli insegnanti e gli alunni in tutta Europa. Passiamo ora ad un altro argomento, scuole aperte ed inclusive, TRI, l'albero delle conoscenze. Sentiamo Kelly. Sì, grazie, proprio così. Dopo l'orario scolastico mattutino i ragazzi sono tornati a scuola nel pomeriggio nei mesi di maggio e giugno per partecipare a numerosi laboratori, tra i quali Sboccia un fiore, dedicato all'accrescimento della propria autostima e autonomia, Digital Storytelling, che ha visto i partecipanti impegnati in creazioni in digitale di brevi storie. Grazie Kelly, ed ora novità da Piazza Salotto. 2 manifestazioni importanti si sono svolte quest'anno nella rinomata piazza di Pescara, la Giornata Mondiale del Libro e l'Esercito marciava. Hanno partecipato studenti di tutte le età per la Giornata Mondiale del Libro. Sono stati allestiti stand dedicati alla lettura, dove attori qualificati si sono cimentati nella lettura animata. Nella manifestazione l'Esercito marciava sono stati ricordati i caduti della Prima Guerra Mondiale, con la partecipazione delle massime cariche cittadine di Pescara e Chieti e numerose rassegne, tra le quali l'arrivo di un tedoforo scortato dai ragazzi del rugby dell'Istituto Comprensivo Pescara 8. Roma, Museo del Numero. Ben 8 classi si sono alternate nell'arco di una settimana per ammirare la mostra al Palazzo delle Esposizioni dedicata al concetto di numero. Nell'ambito dell'iniziativa Il Maggio dei Libri, il progetto La cosa più importante è stato realizzato dagli alunni dell'infanzia della sezione C e della quinta A di Borgomarino. Ma cedo subito la linea al collega Matteo che spiega meglio di cosa si tratta. È stato un momento di incontro fra piccoli e grandi che hanno realizzato una lettura animata sull'importanza di unire le proprie capacità per il bene comune. Grazie Matteo. A metà maggio il nostro istituto ha partecipato alla Settimana della Musica, indetto dal MIUR, e sono stati organizzati concerti tenuti da alunni della scuola primaria e gruppi di alunni della scuola secondaria. A conclusione della settimana c'è stato anche un concerto dei prof, che ha riscosso un grande successo. Ricordiamo inoltre che il nostro istituto ha sviluppato un progetto integrato dal titolo Esercizi di stile prendendo spunto dalla famosa opera di Queneau del 1947. Si tratta di variazioni a partire da un tema dato. Il progetto si è articolato in diversi percorsi didattici riassunti alla fine dell'anno con molteplici esposizioni nei vari plessi contenenti lavori realizzati attraverso le più svariate tecniche e persino all'Expo di Milano abbiamo presentato dei progetti. Bene, finisce qui la nostra rassegna di eventi. Dalla nostra redazione è tutto per questa sera e passo la linea alle previsioni per il 2016 del colonnello Cecoio. Buonasera al colonnello Cecoio, ecco a voi le previsioni per il prossimo anno. Sui cieli dell'Istituto Comprensivo Pescara 8 avremo numerosi progetti europei che dalla zona del centro Europa si dirigeranno verso la nostra penisola. Proseguiranno formazioni di gemellaggi elettronici nelle zone Twinning che dalla macroregione adriatica si dirigeranno verso il nord Europa. Sono previsti movimenti per la conoscenza delle lingue provenienti oltre che dall'Inghilterra, dalla Spagna, dalla Francia, per la prima volta anche dalla Germania. Dal settore dell'educazione alimentare, della salute, della prevenzione, della solidarietà e della cittadinanza si dirigeranno verso l'Istituto Comprensivo Pescara 8 formazioni intense di iniziative e corsi. Note musicali precipiteranno in abbondanza da tutto il periodo dell'anno scolastico, con concerti, concorsi e cerimonie. Eventi di sport di variabile intensità, dal rugby alla pallavolo, continueranno a soffiare per tutto l'anno.
Ricordiamo infine che a causa di modificazioni dell'asse terrestre si prevedono cambiamenti negli orari di ingresso e uscita dalle lezioni, che determineranno cieli sereni e assenza di scuola per tutti i giorni di sabato. Dal Centro Previsioni è tutto, vi auguro un buon proseguimento di serata e arrivederci al prossimo anno.